Ciao a tutti ragazzi, qui è Doombringer che vi parla e anche quest'oggi vi voglio portare una guerra. La guerra in questione è contro il clan Forza Corsica e se guardiamo le statistiche è un clan livello 2 e ha vinto 4 guerre su 7, quindi non, non è un ottimo clan. Però se guardiamo le ultime guerre che ha fatto prima di scontrarsi contro il nostro, che è HCE, eh, sembrava avere un discreto registro di guerra, anche perché soprattutto le guerre, quando viene appena creato il clan, le prime guerre sono molto difficili perché magari gente abbandona, oppure bisogna ancora trovare un gruppo di giocatori che- di cui fidarsi, diciamo. Come vedete i loro attacchi sui nostri Tech 9 sono stati abbastanza pessimi, infatti hanno fatto solo una stella a me e a Grindelwald. Adesso andiamo a vedere l'attacco che hanno fatto su Grindelwald, che è stato... io l'ho trovato abbastanza con molti errori. Infatti vediamo che ha messo il golem, i maghi tutti insieme dietro in un punto, quando i maghi servono appunto per pulire e evitare che le truppe girino. Infatti a lui ha girato il re e alcune valchirie. La regina è rimasta indietro e quindi i castellani hanno poi distrutto le valchirie dall'alto e praticamente la percentuale gli è stata fatta dalle truppe che hanno girato. Gli hanno consentito di fare una stella ma non di più. Non c'è molto da dire su questo attacco, ha sbagliato praticamente tutto quello che si poteva sbagliare. Infatti con eroi così alti, quantomeno 2 stelle si dovrebbero fare. Qua vediamo che il re e la Valchiria hanno quasi tirato giù il municipio, ma non ci sono riusciti alla fine. E la regina soccombe contro quella del difensore e finisce così l'attacco. Andiamo invece a vedere gli attacchi che abbiamo fatto noi contro di loro. Erano 3 TH9 contro 3 TH9, infatti se vediamo il loro quarto è un TH8 e il nostro quarto è Frasta, un altro TH8. Quindi 3 TH8 contro 3 TH8 e andiamo a vedere l'attacco sul 3. È stato fatto da Grindelwald, è una Govao standard, quindi ha messo un arciere, non lo vedo qua a destra, e ha estratto con gigante e domatore. Quindi ha attivato appunto le truppe nell'angolino, ha messo l'avveleno, così i castellani distratti dal golem vengono uccisi dalla regina. Poi un paio di maghi a pulire in alto e uno in basso per essere sicuro che le truppe non girino, e si inizia il vero e proprio attacco. Spaccato, così entrano tutte le valchirie, salto. Le valchirie ragazzi sono fortissime, avete visto, girando tutte insieme hanno shottato la regina. Soprattutto sono molto forti contro i villaggi compatti, perché colpiscono più edifici alla volta, però hanno poca vita, quindi vanno curate. Infatti consiglio sempre di portare solo cure con le valchirie e nessuna furia, perché avendo poca vita, se le si infuria, tendono comunque, vabbè, fanno più danno, distruggono più cose, però escono anche molto velocemente dal raggio, perché sono già dal raggio della furia, perché sono già di per sé molto veloci e hanno molto danno. Quindi qua è stata una mossa molto intelligente quella di tenersi 6 donatori alla fine e di mandarli contro le ultime difese, perché così ha coperto gli altri, diciamo, che avevano meno vita perché erano stati colpiti da altre difese e poi magari da bombe o bombe giganti. Clean up e finito. 3 stelle portate a casa da Grindelwald. Guardiamo, il 2 invece è stato attaccato da Nicosteba e
anche lui ha fatto una Govao classica, quindi non è estratto lui. Io consiglio sempre di estrarre perché appunto le Valkyrie hanno poca vita e se si estrae ehm, si limitano molti danni fatti dalle truppe volanti alle Valkyrie stesse. Ecco, la mossa di mettere questo salto qui è stata una mossa fondamentale perché i suoi spaccamura non avevano aperto lo scompartimento dove adesso c'è il re e ci sono queste Valkyrie. E quindi una volta distrutto questo cannone l'edificio più vicino sarebbe stata questa caserma e le Valkyrie avrebbero giocato tutte. Quindi Nico ha messo un assalto in modo da entrare anche nel core prima che le Valkyrie distruggessero questo cannone, così non sono state reindirizzate all'esterno e sono entrate tutte nel villaggio. La regina gli ha girato, però aveva dei maghi all'interno del villaggio che gli avranno molto lentamente tirato giù il drago, ma comunque lui ha sopportato le Valkyrie con delle cure e queste sono rimaste in vita. In più i domatori sono stati messi molto bene a coppie sulle difese distratte, quindi sono rimasti praticamente illesi e hanno fatto poi tutte le difese che colpivano le Valkyrie. Adesso è stato solo declinato, quindi mettiamo 4 per e 3 stelle anche a questo TH9. Adesso guardiamo l'ultimo attacco di oggi, fatto sul loro primo, sempre da Grindelwald. Grindelwald 6 stelle per lui, guerra perfetta, oltre che per il clan, per lui, diciamo. Che è stato ottimo in difesa, come abbiamo visto, perché ha ricevuto una sola stella, e in attacco adesso 6 stelle, fatto. Quindi questa qui è sempre una Govao standard. Ha messo sempre un arciere inizialmente e estratto, così le truppe, i castellani vengono cioè si spostano verso l'esterno del villaggio per prendere l'arciere. A questo punto lui ha messo il golem in modo tale che appunto i castellani vadano da lui, veleno per i castellani e la regina per distruggere. Metterà dei maghi per pulire. Ecco, come potete vedere qua sull'estrattore, sul deposito d'oro, abbiamo messo due maghi, una coppia di maghi. Infatti hanno molta vita i depositi e consiglio di mettere sempre una coppia di maghi per pulire, così non si rischia di failare, appunto perché le truppe girano, perché un mago ci ha messo troppo tempo a distruggere il deposito. Ecco, l'assalto di Grindelwald in questo caso è stato completamente inutile perché non ha ferito all'interno del villaggio. Infatti la polizia non avviene solo all'esterno del villaggio, è importante pulire anche all'interno, soprattutto quando ci sono dei villaggi fatti ad anello. Comunque la regina è entrata, lui ha avuto un'ottima idea, ossia quella di mandare i domatori dal lato vuoto, diciamo, che sono entrati subito all'interno. Intanto le Valkyrie sono molto forti e quindi su villaggi molto aperti oppure su villaggi troppo compatti fanno davvero dei massacri. Infatti, come vediamo, hanno fatto praticamente tutto il villaggio senza perdere troppe Valkyrie. Infatti ne sono avanzate ancora 7 sulle 12-13 che aveva all'inizio. Ha fatto tutto il villaggio e ne sono avanzate 7. L'ultima coppia di domatori ha tirato giù la Tesla ed è così che Grindelwald ha fatto il 100%. Quindi ragazzi, questa qui era la nostra terza guerra di fila che abbiamo concluso facendo mappa piena, quindi una guerra perfetta. E da Dombringer è tutto, alla prossima.